ciao a tutti amici e benvenuti in questo nuovo video io sono anna e oggi siamo su skyblock avevamo provato a fare così tre volte perché c'era il mio telefono che mi dovrà impattire tutta questa roba live spam posso fare il pecore io rompo questo rompo ancora no ancora no ancora no che stai facendo va propria augurata acqua bagnetto ah mi servirebbe un piccone però ok facciamosi piccone che bell'isola che è guarda un'isola molto grande si mette forme poi là c'è un altro albero guarda là ci sono un'altra cosa quella cosa l'ha guarda vedi quella cosa l'ha è roba di continuo vediamo di non cadere ma mi sa che c'è proprio peggio oggettivo mi sembra si si perché io sono morto e non faccio niente si non è che lo stai dando pure a te non mi sa mai tu allora se cadono le piante dove sei? sono i tuoi tempi prendile io intanto faccio una bellissima crafting table ops scusate ho fatto troppo ligno vabbè fatti un piccone no perché era troppo ligno ci dovevo fare il carbone eh vabbè c'è rimasto uno fatti un piccone faccio io ciao dove lo rompere? qua? qui via stavo rompendo ah scusa ok bravo bagnooo ora ora qua? no eh si si qua qua qua? aaaaaaah oh guarda c'è il carbone lo prendo ciao wow ma che cavolo qui c'è un buco? guarda oh a a a co eh? a coal forse? un eh solo solo un carbone eh se non sbaglio se non sbaglio se non sbaglio la voce quindi dovrebbe si ok ok no ok aaaaaaah ma non sta mamma mia però però ho fatto prendere fuoco perché ho fatto il fuoco ahah ahah che cavolo ah ah perché sta venendo fuoco tutto aiuto oh oh my god che mi scusca hai pensato quella cosa che non brucia io? anch'io? ok non più ma qua aspetta come ce l'allava però che lo rompere? e cosa facciamo a prendere? ah beh giusto è qua l'ho fatto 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 lì non è perché ho l'ho fatto l'ho fatto l'ho fatto l'ho fatto l'ho fatto l'ho fatto l'ho l'ho fatto l'ho fatto l'ho fatto l'ho fatto l'ho fatto l'ho fatto l'ho got Universe eh mettiamo a guardare queste cose in commento quale sto facendo Lollo? ci sono i fiorellini ci sono i나annui ci sono i flowy Lollo ii timed 16 prendi ancora un po' ma se ti fa sempre bene ho dai ma questo è un mito se l'ho fatta aspetta ok arrivo e ma è chiuso la cobblestone prima mi faccio un bel piccone di pietra piccone venga metto in te lo che non ci voglio questi questi cosi metti qua guarda questa uno guarda aspetta cerca di non cadere però pure quello lì con i blocchi diamanti che cavolo ho visto ho visto una rosa volante ti giuro non sono facile andiamo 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 a lavorare la c'è un pipistrello la c'è un pipistrello guarda perché ci vanno degli alberi volanti a caso dove? ahi via un'isola bellissima esatto noi troppo scopriremo cosa c'è dietro la porta e lo scopo della mappa secondo me è arrivare a quella porta si e non è già finito voilà ma qui c'è c'è ossidiaria infinita oh ma deve essere in faccia vabbè disfuggiamo queste cose ma non lo fare Anna non no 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 sì no perché potrebbe lasciarsi pure una programmes per avere il cibo carne di zombie vabbè la ticcio cosa c'è ma servirebbe servirebbe servirà niente certo che servia questo cactus no dai farsa vieni muovete Prima della vedere in altre isole Vabbè adesso non c'ho voglia, adesso io vado a vedere cosa c'è la, però non c'ho, ho obbligo, devo prendermela Vado a prendere i blocchi di sabbia Vabbè, dai a 30 vado Cosa stai facendo l'olio? Il fungo Ah ok, dove vè? Qui Ah ok, bello Provo ad andare in quell'isola, madonna stavo per cadere Brava, dove vuoi? No no, non mi c'è Anche là c'è qualcos'altro, aspetta, aspetta Oh guarda, là c'è il coso dei funghi, tanta roba Però a me mi ispira quella cosa là Aia Ah ah, non mi sono posta con le caracchie Mi è piaciuta non prendere l'olio perché dopo potrebbe leggermente cadere in vuoto Ho soltato leggermente Ma infatti non lo prendo l'olio Ma se lo prendiamo più avanti quando abbiamo più i cucchi di perro Eh infatti non posso neanche prendere Sott'è una cupola per non far cadere gli oggetti fuori dal mondo Mi fai paura Non c'è la cobblestone, magari Che mi manca un nuovo atto No, non c'è il tempo di terra L'altro è quello che ti dà la Ti dà il ferro e i diamanti Cosa? Quello lì eh Veramente Si, quello che c'entra, se te lo rompi ti dà i diamanti Veramente? Dai vado a prendere l'altra cobblestone Sì, ma che pittone c'è per un pello? Non lo so Mi sa anche quello di Cobles Sì, pietra Perché se no io mi faccio Tu riesci a morire di un infarto Cosa sta facendo, Lollo? Perché sei qua? Ti sto fissando Ma tu hai l'ho, Lollo, non è sparito È là, Lollo, è sempre là Sempre Esatto E' una doppia, non sto metto in un minuto che si montano nei blocchi Come? Se ero vicino? No, dai 10 stack 10 10 stack No, 10 blocchi 10 stack Ora ti uccido No, no, mi ha dato un piccone, un piccone Aiuto No, perché? Guarda, c'è arrivati Perché non si rompe? Ok Ho preso, vabbè, non è che ho preso tanto Ho preso tre diamanti e sei Posso prendere la Cobb Cobblestone, la Ossidiana Sì, però posso prendere la Cobblestone Vabbè, già Già Non c'è niente, Lollo Oh Te l'avevo detto io Oh No Hai preso la roba? No, ma guarda Stai, ti faccio una cosa Citto Avevo nove diamanti Citto, citto Avevo nove diamanti, Anna Avevo nove diamanti Non ne vero niente quelli nove diamanti Poi raccogliere anche quel blocco di sabbio che ho fatto accidentemente cadere Io quello che muoio? Ok Ho dovuto prenderlo Dove? Ci uscio No, ma guarda No, ma guarda La nostra isola magari Ok, non so Tutto mio Cosa avevo detto Dai, sta scherzando Tieni Il tuo piccone è più scarso Dai Sto scherzando ancora È tutto il più scarso Non ho fatto niente Certo, è andato un colpo È di pomata mia Lollo, la roba Non avevi nulla Non la vado più a prendere Perdonate, togliermi Ah, non avevo nulla Lollo, posso fare un piccone di diamante? Scusa È la prima cosa che bisogna fare con di avanti Ok, fatto Ora vado a prendere la cosa Io adesso voglio cercare di entrare dentro, fuori dall'overworld Fuori dall'overworld Loverworld Vai Dai, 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 dai No, ce l'ho qua Ti fai un'edizione Mi voglio unire un giorno Di infarto psichiatrico La, la, la La, la, la Che bello rompere L'osidial Cioè, però sono l'unima cosa Allora, la, la, la La, la. Ok, guarda fuori, guarda fuori, guarda, ok, ti guardo Sì, ce l'ho fatta! Ce l'ho fatta Devo mettere tutta la musica se ci riesco No, no, non ci riuscirò Sì, mi riuscirò No, perché è schifo montare i video Non è vero Non mi rai un giorno, super forza di Lorenzo Do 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 Eh, voglio Via, vai Vai Così impari No, scontami Non vado niente Scalpo adesso Scalpo via Scalpo via No, ah no, blocco di sabbia, blocco di sabbia Lo stesso Allora, mettiti lì che adesso ti ringrazio per avermi fatto con sabbia Mettiti lì Viva, viva Dove, di qua? Qua sotto ti metti Qua? Sì, esatto Guarda, vai Scalpo via Vai No, lì Allora, stai dentro? No, no, dentro No, cos'hai capito, lì? Lì Qui, eh? No, lì Lì Che male Rimettiamo dove la prima Ah, hai posizionato il sabbia di sabbia Via, sabbia, vai Vivi Ok Che stai facendo, Rodella? Vieni qua Dandiamo nel altro posto Quindi puoi fare tutto il suono con la pecora Venta come non muoio Ah, la pecora è cattiva Malefica Via E quando ti dito se fumo 1, 2, 3, stella Ti ho visto muovere No, no, non è vero Non mi rompare Uno, due, tre Stella Uno, due, tre Stella Ah, non è vero Oh, devo vedere la cobbia, Stan Con i piccoli diamanti, no? Sto scherzando Via Via Per cari piccoli Un po' di otro No, no No, lo fai No, no, lo sanno Ti vuoi dire No, i squali Mi mangeranno Ciao, ciao Sono qui, ciao Sono ruinato Sono vivo Dai, Rallo Mi mani No, no Basta Ti vedo Ti vedo, eh No, mi è città con il 49 dei manti Adesso Adesso Per punizione Continuo il bonte Va bene Continuo Tanto Ecco Guarda che ho messo un cattivo Grazie Sei molto gentile Sono una persona Pizzo Ti vedo Adesso Ti ucciso Che male Che male Così lo fai Lo fai tu Tacco Dormato Decidivo Sconto Finale Basta Di questo cobblestone Cosa è mio L'ho presa Io L'ho presa Cosa è mio Basta Io adesso Mi faccio Per niente male Visto Non mi faccio Per niente male Visto Visto Guarda Sono l'acqua di Lorenzo Sono l'acqua di Lorenzo Dove sei? L'acqua di Lorenzo Troppo divertente Finalmente morta È un'abilità piccone Da colpa tua Non hai preso neanche Un blocco di cobblestone Sì che l'ho presa Ce ne ho 15 Ciao signor cactus Sono l'acqua di Lorenzo Come vuole dire Ok Vado il bordo Del conto del cactus Ah allora è molto sembrato che si contorce su se stessa E ora quanto siamo nel video? 13 minuti Solo? Sì ma no Con più sei di prima Ah giusto Quanto sei Macromagica Per questo video arriviamo fino a quella roba là Che mi penso che ci sia qualcosa Anzi no Finiamo qui Veramente Solo? Ok Finiamo qui Oggi facciamo due video 39 video Facciamo in tutto 39 video Ah sta per cadere Aspetta per la fine voglio fare una cosa troppo bella Dove hai il buco? Allora devi andare in estate al creatore E buttati Ok Creatore Sei molto gentile Però questa strada molto Neanche dritta Qui No no un pochino più a sinistra Così Un pochino più a destra Tre Un pochino più a destra Un pochino più a destra Così? Circa? Ti sembra che sei sopra? Sì No No Anna non sei sopra Ma neanche proprio calcolando magicamente Così sono sopra Tre Due Uno Vabbè Ce l'ho quasi dai Invece Ci ho guardato perfettamente io Devo riprovarci Il mio mantello era rimasto dritto E ora per Perché si è abbandonato? Vabbè Per questo video Per questo video può essere tutto E ci vediamo al prossimo video Quante volte Ci vediamo al prossimo video Ciao a tutti Ciao Ciao Io mi voto Ciao